Il mondo A lei vicini È il completamento positivo del karma Dove l'armonia e le leggi naturali Si applicano con la forza che da esse deriva Rappresenta la vita nella sua complessità La fertilità Questo tarocco assomiglia molto a quello del sole Ma mentre il sole dà la vita Il mondo la vive Il mondo è il pianeta Terra Con tutte le sue leggi fisiche e spirituali Con i vari climi e le infinite possibilità di vivere Razze, religioni, costumi, politica, musica Arte, storia Questo è il valore del tarocco il mondo